Novena di Natale Nel nome del Padre e del Figlio dello Spirito Santo. Amen Vieni Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce Vieni Padre dei poveri, vieni Datore dei doni, vieni Luce dei cuori Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto O Luce Beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli Senza la tua forza, nulla è nell'uomo, nulla senza colpa Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, raddrizza ciò che è sviato Dona i tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna Amen O amabilissimo bambino, nell'ammirarti sorreggere il mondo, il mio cuore si riempie di gaudio Fra gli innumerevoli esseri che sostieni, vi sono anch'io Tu mi vedi, mi sorregge ad ogni istante, mi custodisci come cosa tua Veglia o Gesù su quest'umile essere e sovvieni alle molte sue necessità Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male Amen Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei la benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli Amen Per la tua divina infanzia, oh Gesù Concedimi la grazia che istantemente ti chiedo Sei conforme al tuo bene placito e dal mio vero bene Non guardare alla mia indegnità, ma alla mia fede e alla tua misericordia infinita Gesù Gesù, dolce ricordo Che dà le gioie del cuore Ma più che il miele e tutte le cose è dolce la sua presenza Niente si canta di più soave Niente si ode di più lieto Niente si pensa di più dolce di Gesù, figlio di Dio Gesù, speranza per quelli che si pentono Quanto pietoso sei per quelli che ti pregano Quanto buono per quelli che ti cercano Ma che cosa sei per quelli che ti trovano Nella lingua basta a dirlo, nello scritto ad esprimere Chi ha provato può credere che cosa sia amare Gesù Sì Gesù, nostra gioia, tu che sei il premio futuro La nostra gloria sia in te sempre, per tutti i secoli Amen Preghiamo Dio, che costituisti l'unigenito tuo figlio salvatore del genere umano E ordinasti che si chiamasse Gesù Concedi propizio che di colui il cui santo nome veneriamo in terra Possiamo godere in cielo anche la vista Per lo stesso Cristo, nostro Signore Amen Grazie